Per tagliare le verdure utilizzeremo un tagliere verde. Taglieremo le zucchine con un taglio mirepoix. Non utilizzeremo la parte centrale con i semi. Passiamo poi a tagliare le carote a mirepoix. Successivamente le patate con lo stesso taglio. Tritiamo il porro a julienne. Tagliamo il sedano a mirepoix. E poi anche i pomodorini a metà. Tagliamo infine la verza in pezzi grossolani. In una pentola alta rosoliamo le verdure in un po' d'olio. Continuiamo finché non cominceranno ad attaccarsi alla pentola. Copriamo le verdure con il brodo. Lasciamo cuocere fino a quando le verdure saranno cotte. Prendiamo i pancaré e tagliamo via i bordi. E lo facciamo a cubetti di 1 centimetro. Friggiamo il pane in abbondante olio di oliva. Quando raggiunge la doratura lo toglieremo e asciughiamolo con carta assorbente. Mescoliamolo con il parmigiano. Serviamo su di una fondina.
Aggiungiamo i crostini di pane.